e voglio fare a partire dai libri, che è la parola di Dio, che è il Vangelo. Per questo voglio invitarvi ad aprire la Bibbia nel Vangelo di Matteo, nel capitolo 11. Chi ha ancora la Bibbia cartaceo come me, così? Ah, fantastico. Tanti, oh. Matteo 11:11, facile, né? Abbiamo trovato? Sì. Dice così il libro santo: in verità vi dico che fra i nati di donna nessuno è più grande di Giovanni Battista. Però il minimo nel regno dei cieli è maggiore di lui. Vorrei sottolineare solo questa prima frase: in verità vi dico che fra i nati di donna nessuno è più grande di Giovanni Battista. Mi piace pensare che se Gesù parlasse di calcio, Gesù avrebbe detto: fra i nati di donna nessuno è più grande di Maradona o di Pelé. Se Gesù parlasse magari di moto, lui avrebbe detto: fra i nati di donna nessuno è più grande di Valentino Rossi. Se Gesù parlasse magari di corsa, no, di velocità, lui avrebbe detto: fra i nati di donna nessuno è più grande di Usain Bolt. Se parlasse di musica avrebbe detto: nessuno è più grande di Beethoven. Se parlasse di fisica, di scienza, lui avrebbe detto: fra i nati di donna nessuno è più grande di Albert Einstein. Ma siccome Gesù parlava del regno, allora Gesù disse: fra i nati di donna nessuno è più grande di Giovanni Battista. All'inizio può sembrare un'affermazione anche un po' ingiusta, siamo sinceri, perché nella Bibbia ci sono stati dei uomini grandiosi, uomini e donne fantastiche. Conosciamo la storia di Mosè, Davide, ma Gesù dice no, il più grande è Giovanni Battista. Nella Bibbia ci sono stati degli uomini così straordinari che c'è uno scrittore che si chiama Christopher Logan. Lui è un specialista, un studioso di fumetti, sai i fumetti che i bambini vedono, supereroi. E questo studioso ha lasciato un po' i fumetti e ha cominciato a studiare la Bibbia. E leggendo la Bibbia, lui è rimasto impressionato, stupefatto. Perché lui ha visto che la maggior parte dei supereroi sono stati ispirati un po' nella Bibbia, per certi versi. Ad esempio, oggi i nostri ragazzi rimangono impressionati con questo personaggio Thor, che lui stende la mano e il martello torna nella sua mano. Ma la Bibbia parla di Eliseo, che un'ascia è caduto dentro un fiume, Eliseo stese la mano e l'ascia tornò alla superficie e Eliseo restituì al proprietario. Oggi i nostri ragazzi rimangono impressionati con quello supereroe Flash, che lui corre ad alta velocità. Ma la Bibbia parla di Elia. Dice che Elia correva più veloce che i cavalli dei re Acab. Oggi i bambini rimangono impressionati con questi supereroi che hanno una super forza, no? Che riescono a alzare le cose più pesanti. Ma la Bibbia parla di Sansone, un uomo che era così forte che lui ha buttato giù una struttura, un tempio con la forza delle sue braccia. Oggi ci sono tante serie TV di questi personaggi che hanno una sorta di premonizione, no? Che riescono a vedere le cose prima che accadano. Ma la Bibbia parla di Daniele, un uomo che ha visto il futuro, ha visto delle cose che stanno succedendo ancora oggi. Mi ricordo di questo, c'era un film che si chiamava Jump, che era un ragazzo che lui si trovava in un posto, all'improvviso lui veniva trasportato istantaneamente in un altro posto. Ma la Bibbia parla di Filippo, che quando lui battezzò l'eunuco, l'etiope, quando l'etiope esce dall'acqua, Filippo non c'era più.
E Filippo venne guidato dallo Spirito Santo e si ritrovò in una città che era a circa 40 km di distanza dal luogo del battesimo. Cioè, nella Bibbia ci sono stati degli uomini che hanno provato il sovrannaturale. Però viene Gesù e dice, il più grande è Giovanni Battista. Strano, perché per ciò che noi sappiamo della Bibbia, Giovanni Battista non ha fatto un grosso miracolo. Non ha fatto dei segni miracolosi. Eppure Gesù afferma, no, il più grande, nessuno è più grande che Giovanni Battista. Chi era Giovanni Battista? Chi era questo uomo che Gesù ha detto che lui è stato il più grande che ha messo i piedi sulla terra? Qual è la grandezza che Gesù ha trovato in Giovanni? In Matteo capitolo 3 noi troviamo è come una sorta di social di Giovanni Battista, è come se fosse un Wikipedia, no? C'è una foto di profilo di Giovanni Battista e una descrizione di chi era questo uomo che Gesù disse che è stato il più grande che ha messo i piedi su questa terra. Vediamo insieme Matteo capitolo 3. Matteo capitolo 3. Leggere Matteo è come leggere tipo un Facebook, è come vedere un Facebook di Giovanni. Perché dice così, nel primo versetto, Matteo 3,1, in quei giorni comparve Giovanni il Battista predicando nel deserto. Qua subito c'è qualcosa che non va, c'è qualcosa di strano. Perché Giovanni non dovrebbe trovarsi nel deserto. Giovanni è figlio di Zaccaria e Elisabetta, entrambi appartenenti alla tribù di Levi. Zaccaria addirittura è stato un sommo sacerdote in Israele, non solo un sacerdote, il sommo sacerdote in Israele. Secondo la tradizione biblica, per la logica biblica, Giovanni dovrebbe seguire le orme del suo padre, servire Dio nel Tempio. Ma noi vediamo questa affermazione che Giovanni si trovava nel deserto. Giovanni si ritira nel deserto e questo ritiro non era solo un ritiro fisico, era anche qualcosa di spirituale. Perché? Perché noi stiamo parlando di un tempo dove le istituzioni religiose erano corrotte. L'elite sacerdotale, i sadducei, erano ormai scesi in compromessi dalla politica dei romani. E la funzione di sacerdote, sommo sacerdote, era quasi che conquistata politicamente, per non dire economicamente. Allora Giovanni cerca un sentiero più autentico e Giovanni si ritira nel deserto. Probabilmente Giovanni trova rifugio presso a una comunità che vi era nel deserto, che era la comunità degli Esseni, una sorta di monaci del deserto. Grazie agli Esseni noi abbiamo ad esempio i testi di Qumran, che erano rotoli del profeta Isaia, no? Dei profeti antichi. Probabilmente all'inizio Giovanni trova rifugio presso a questa comunità e inizia a predicare nel deserto. Ma Matteo non parla soltanto della posizione geografica di Giovanni, Matteo comincia a dare una descrizione, parlare un po' anche del suo look, diciamo così, del suo stile. Versetto 4 dice così: Giovanni era vestito di pelo di camelo e una cintura di cuoio intorno ai fianchi. Cioè quasi un selfie, no, di questo, quasi un selfie di Giovanni. Mia moglie gli hanno dato il titolo di past selfie, perché lei piace fare selfie con tutti. Io sono un po' timido. L'altra volta lei dice: amore, fai un selfie con me. Ok, facciamo un selfie. Lei guarda: ah, ma se tu non volevi fare un selfie me lo dicevi, perché io con quella faccia così. Ma Matteo dà quasi una descrizione, una foto di Giovanni. Dice che Giovanni aveva questo vestito, Giovanni aveva questo vestito particolare, aveva fatto un voto di Nazireo Giovanni. Poi parla della sua dieta. Dice così: se tu fossi invitato a mangiare nella casa di Giovanni, lui ti avrebbe servito come piatto principale un bel piattone di cavallete, un settone,
e come dessert miele selvatico. Giovanni mangiava bene, Giovanni. Allora Gerusalemme e tutta la Giudea intorno al Giordano si accorrevano da lui, cioè tante persone, oggi possiamo dire aveva tanti follower, diciamo così, no? Giovanni, ed erano battezzati nel fiume Giordano confessando i loro peccati. Ma vedendo molte dei farisei, cioè non tutti erano sinceri lì, alcuni andavano solo per criticare, per osservare. Alcuni farisei e sadducei venirono al suo battesimo e dissero loro: razza di vipere, chi vi ha insegnato a fuggire dall'ira a venire? Fate dunque frutti degni di ravvedimento e non pensate dentro di voi: abbiamo per padre Abramo, perché vi dico che Dio può far sorgere di queste pietre dei figli di Abramo. La scura è già posta sulla radice degli alberi. Ogni albero dunque che non fa buon frutto sarà tagliato e gettato nel fuoco. Cioè Giovanni non aveva un messaggio molto tranquillo, molto diplomatico. Il suo messaggio era tosto, un messaggio che chiamava le persone a un ravvedimento, a un cambiamento, a un'espansione di mente, a cambiare la loro vita. E Giovanni battezzava le persone come frutto dei ravvedimenti. Un giorno Giovanni battezzando le persone, chi è che appare lì davanti? Gesù. E Gesù venne battezzato da Giovanni Battista. Nel versetto 13 dice così: allora Gesù alla Galilea si recò al Giordano da Giovanni per essere da lui battezzato. E qua c'è una cosa straordinaria, perché sapete, Gesù è il re dei re, è vero? I re, ai tempi antichi, i re prima di iniziare, diciamo, il suo ministero o di sedersi sul trono, un re veniva unto da un sacerdote. Noi conosciamo la storia di Davide, che venne unto da Samuele. Gesù, per iniziare il suo ministero, Gesù non va da Caifa, il sacerdote in quello periodo in Israele. Dov'è che Gesù va? Da Giovanni. Il battesimo di Gesù era come una sorta di unzione. Per questo che lo Spirito venne come una colomba sul capo di Gesù, è un'unzione. È come una sorta anche di critica, scritta da Matteo dicendo: guarda, il vostro sacerdote vero è là nel deserto, che grida nel deserto. Ma la cosa principale che mi interessa veramente nella storia di Giovanni, che io tratto lì nel libro, è che Giovanni, per essere questo profeta, con questo messaggio forte, Giovanni comincia a dare fastidio all'aristocrazia in Israele, a quelli grandi, ai romani che erano lì. E Giovanni denuncia il peccato di Erode. Denunciando il peccato di Erode, Giovanni venne arrestato. E lì, nel buio della prigione, tra le pareti fredde della prigione, succede qualcosa dentro di Giovanni. E quell'uomo straordinario, quell'uomo che aveva solo affermazioni da dare, non aveva domande da fare, quell'uomo che non temeva ai farisei, ai sadducei, ai romani, quell'uomo nel buio della prigione dubitò. Vediamo in Matteo capitolo 11. Versetto 2, dice così, Matteo 11, 2. Giovanni, avendo udito parlare delle opere di Cristo nella prigione, mandò a dirgli per mezzo dei suoi discepoli: sei tu colui che devi venire o ne aspetteremo un altro? Cioè, le persone vengono a trovare Giovanni, i suoi amici, i suoi discepoli, e Giovanni dice: vai a chiedere a Gesù se è lui veramente o se dobbiamo aspettare qualcun altro. Ah, ma Giovanni, ma sei stato tu a dire, quando tu hai visto Gesù, sei stato tu a dire: guarda, lui è l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. Adesso dici che forse non è lui, vai a chiedere se è lui. Giovanni, sei stato tu a dire: bisogna che io mi abbassi perché lui si innalzi, e adesso tu dici: ma sai, vai a chiedere se è veramente lui o sono stato troppo frettoloso, vai a chiedere se è lui o se dobbiamo aspettare qualcun altro.
E questo io trovo straordinario. Perché un uomo come Giovanni, nella grandezza di Giovanni, dimostra fragilità, dimostra debolezza. E questo è straordinario perché noi viviamo oggi in un mondo, noi siamo cresciuti in una cultura dove non è ammesso avere dei dubbi. Dobbiamo essere sempre focati, dobbiamo essere sempre bravi. Sentimenti come dubbi, come incertezze, non è ammesso nella nostra società. E è stato così fin dall'infanzia. Vi ricordate il tempo della scuola? Nel tempo della scuola hanno inventato una cosa che si chiama pagella. Vi ricordate della pagella? E quando tu prendevi dei voti bassi sulla pagella, doveva far vedere ai genitori. E la traiettoria tra la scuola e la casa, ragazzi, era penoso. Tu desideravi il ritorno di Gesù. Gesù ritorna prima che i miei vedano questo voto sulla pagella. Perché questo? Perché guai a te, tu devi essere sempre focato, sempre bravo in tutto. Allora tu finisci la scuola e entra un po' nel mondo del lavoro, no? E tu pensi che questa cosa finisce? No, anche lì hanno delle aspettative su di te. Devi essere sempre bravo, devi produrre, devi dare risultato, devi presentare soluzioni. E la tua vita viene rappresentata attraverso di grafici, i numeri, perché tu hai mete da raggiungere. In questa cosa di essere sempre bravo, no? Di essere sempre concentrato, di non poter dimostrare nessun sentimento di debolezza, di fragilità, uno può perdere l'anima, può perdere l'essenza, si sente smarrito, a volte si dimentica di chi è. Giovanni lì nel buio della prigione, questo uomo che era di sopra di tutto, che sembrava quasi una macchina, lì nel buio della prigione dimostra incertezze. Sapete, durante la rivoluzione industriale, le donne hanno cominciato a lavorare fuori di casa, no? E c'è una storia che dicono che è successo in Francia, che queste donne lavoravano 10 ore, 11 ore, 12 ore nelle fabbriche in condizioni precarie, cioè sicurezza zero. E una donna si guarda allo specchio, no? E lei non si riconosce più, non si riconobbe più, perché ha dovuto lasciare quei bel vestiti che si usavano una volta per una tuta da meccanico, il suo viso era sporco di grasso, la sua mano era rovinata per i pesi che lei sollevava. E quella donna ebbe una sorta di crollo psicologico, di esaurimento nervoso davanti allo specchio. Allora lei prende la scarpa da lavoro, che in quel tempo si chiamava sabo, perché erano fatto un po' di legno, no? Lei prende questo sabo e butta nell'ingranaggio di una macchina per fermare la catena di produzione. E lì nasce il concetto di sabotaggio, perché lei prende sabo e butta nell'ingranaggio, lancia nell'ingranaggio di una macchina. In questa società dove tu devi sempre produrre, dove tu devi sempre presentare soluzioni, essere sempre bravo, concentrato, noi non sabotiamo una macchina, ma noi cominciamo a sabotare noi stessi. Perdiamo quello che nella teologia viene chiamato di imagus Dei, cioè immagine divina. Ci assomigliamo più a una macchina di fare risultato, di produrre, di dare risposte. Questo è successo con Giovanni nella prigione. In base alla storia di Giovanni, io vorrei sottolineare alcune cose che io credo che sia importante per tutti noi e che vorrei che voi portate a casa e portate nel vostro cuore stamattina. La prima cosa che la storia di Giovanni ci insegna è la semplicità. Semplicità. Al tempo di Giovanni le persone guardavano soprattutto il tempio di Erode, no? Quella grande struttura architettonica, una delle più belle del mondo antico. No, perché? Perché lì è la dimora dell'Altissimo, è lì che dimora Dio. Ma Giovanni, la storia di Giovanni ci insegna che dove era Dio? Dio era nel deserto.
Era na semplicità del deserto, un luogo dove non c'era tetto, non c'era parete. La gente non si sedeva in sedie confortevoli, si sedeva nelle rocce o nella sabbia. E lì, nella semplicità del deserto, Dio stava urlando, Dio stava gridando attraverso di un uomo. Dai opportunità alle cose semplici nella tua vita. Spesso noi puntiamo sempre tutto in alto, no? Ah, quando farò quel viaggio, allora sì sarò una persona soddisfatta. Ah, quando nel giorno in cui prenderò quella laurea, allora sì sarò una persona realizzata. Ah, quando guiderò quella macchina, allora sì sarò una persona che ha trovato uno scopo. Ah, quando andrò a quella conferenza mega super iper, allora sì Dio parlerà con me e la mia vita cambierà. Ma dai un'opportunità alle cose semplici, perché Dio si rivela anche attraverso di cose semplici. È nel vento del deserto, è nel caffè con un amico, è nel sorriso del nipotino, è nel tramonto, è di fianco alla persona che ami, è in quella passeggiata, camminata silenziosa nel parco. Dio si rivela anche attraverso di cose semplici. Dà un'opportunità alle cose semplici della tua vita, perché le cose semplici possono sorprendere. Il messaggio del Vangelo è anche il messaggio della semplicità. Gesù, quando parlava del regno, Gesù non usava metafore grandiose. Oh, il regno del cielo è simile a un grande imperio, a un imperatore. No, Gesù diceva, il regno del cielo è simile a una donna che fa un pane. Il regno del cielo è simile a un pescatore che va a pescare, è un agricoltore che sparge il seme. Cos'è il regno del cielo? Ah, il regno del cielo è simile a un figlio che esce di casa e dopo ritorna. Questo, il messaggio del Vangelo è anche il messaggio della semplicità. Dà un'opportunità alla tua quotidianità. È bello che la proposta della nostra Chiesa è porta sovrannaturale nel naturale, nella tua quotidianità. Non è solo stare alla ricerca del sovrannaturale, non è portare sovrannaturale nella tua vita quotidiana, nella semplicità. Dà un'opportunità alle cose semplici. Gli uomini, in questo tentativo di riempire il vuoto del cuore, cerca sempre di produrre e di fare tutto molto grande. Non so se voi avete mai notato che nel nostro tempo, nei nostri tempi, no? 2025, tutto ciò che viene fatto è troppo grande. Non so se avete mai notato. I televisori lo fanno sempre più grande, no? Io mi ricordo che anni fa ho comprato un televisore di 50 pollici. Tutti dicevano è grande. Ma oggi un televisore di 50 pollici è medio. 60 pollici, 70 pollici, un cinema fra un po' non ci entra più dentro di casa, non ci passa. Prima di acquistare un televisore dovrai chiamare un muratore, dire vieni qua e spacca una parete perché devo guardare la partita, devo guardare un film perché non ci passa. È l'uomo in questo tentativo di riempire un vuoto. Tutto deve essere troppo grande, tutto deve essere esagerato e non dà più l'opportunità alla semplicità. È l'uomo che guarda le mega costruzioni, dice no, lì è il luogo della sua dimora, lì è il luogo della dimora divina. E viene un profeta che sta urlando nella semplicità del deserto, parlando con persone semplici, battezzando persone semplici. Dà un'opportunità alle cose semplici della tua vita. Migliora il tuo rapporto con il tempo. Giovanni è un profeta straordinario, diverso, perché Giovanni era un profeta dell'oggi, di quest'oggi. Giovanni era un profeta che puntava al giorno di oggi, al suo tempo. Giovanni non spostava niente per domani, Giovanni non puntava soltanto per il futuro, come la maggior parte dei profeti. No, Giovanni era oggi. Siate battezzati oggi, convertetevi adesso. La scura è già posta nella radice degli alberi, adesso è il momento di cambiamento, è oggi. Per Giovanni non c'è il domani, è adesso. Noi dobbiamo smettere di spostare tutto per domani. Oggi è il tempo di ritornare a Dio. Oggi è il tempo di lasciare ciò che rovina e blocca spesso la nostra spiritualità, la nostra vita spirituale. Oggi è il giorno di ascoltare la voce di Dio che sta parlando nel nostro cuore.
Oggi è il giorno che tu devi fare quella telefonata alla nonna, che per te è solo una telefonata, ma per lei può essere la risposta di una preghiera e si sentirà amata. Oggi è il giorno di dire ti voglio bene, ti amo. Oggi è il giorno di ascoltare i tuoi genitori, non avere fretta oggi di abbandonare il tavolo dal pranzo. Fai conversazioni con i tuoi genitori, perché loro non vivranno per sempre. Loro non vivranno per sempre. Oggi è il giorno di giocare con il tuo bambino, perché il tempo del gioco passa veloce. E oggi lui bussa alla porta dicendo gioca con me papà, ma domani sarà tu a bussare alla sua porta e chiedere un po' di attenzione. Oggi è il giorno di aprire il nostro cuore alle persone che ti stanno accanto. Oggi è il giorno di mandare fiori, non domani nel cimitero. Perché cos'è la vita? La Bibbia dice cos'è la vita. La vita è un vapore, la vita è una nebbia, che al mattino c'è, ma a mezzogiorno non c'è più. Vivi la giornata di oggi, dà un'opportunità alla giornata di oggi, migliora il tuo rapporto con il tempo. Non spostare per domani ciò che tu devi fare oggi. Il pastore Giulio, insieme a Nico Battaglia, hanno cantato bene una canzone che diceva di tanto lavoro che rimarrà, cosa resterà? Cosa resterà? Ore intere date al domani, che non promette niente e ti dice che cosa resterà? Cosa resterà? Allora la chiamata di Giovanni è la giornata di oggi. Oggi è il giorno del cambiamento. Oggi è il giorno del cambiamento. Impara a piangere. Il messaggio di Giovanni era un messaggio di una riflessione interiore, di un lamento, di un pianto. Giovanni chiamava le persone a fare questo pianto, a fare questo cordoglio, a fare questa riflessione interiore. Impara di nuovo a piangere. Ah, pastore, cos'è questa cosa di piangere? Pastore, sono forte. Cos'è piangere? No, Gesù pianse. Quando portarono a Gesù la notizia che Lazzaro era morto, Gesù non apre una bottiglia, un champagne, no? Tanto lo resuscito, non vi preoccupate. No, Gesù pianse. Perché? Perché quando si perde un amico, si piange. La Bibbia dice che c'è un tempo per ogni cosa, c'è un tempo per la gioia, ma c'è anche un tempo per il cordoglio, c'è un tempo per il pianto. Magari il tuo tempo è difficile e tu falsifichi, cerchi di emulare una felicità, una gioia che ancora non c'è. No, il messaggio del Vangelo è un messaggio che contempla il pianto, perché Gesù disse che beati sono coloro che piangono, perché questi verranno consolati. Allora, quando noi apriamo il nostro cuore, siamo sinceri, noi apriamo automaticamente una porta, un portale nel nostro cuore per la consolazione dello Spirito Santo. Ma chi si nasconde, che dice, ah no, tutto a posto, ah no, va tutto bene, ah no, ho tutto sotto il mio controllo, chi si assomiglia a una macchina non riceverà la consolazione dello Spirito Santo. Impara a piangere. Io ce l'ho un amico che lui ha avuto un figlio per adozione, no? Il bambino aveva 3-4 anni quando lui ha portato il bambino a casa. E lui mi racconta che nei primi giorni che il bambino era a casa sua, il bambino stava giocando di là e di qua, all'improvviso il bambino arriva e stava correndo, no? E sbatte la testa sul tavolo. Pah! Sapete come sono fatti i bambini, no? Allora lui che ha visto tutto, la scena, ha detto figlio, il bambino era così. Lui dice, figlio, perché sei così? Perché sei così? Il bambino. A un certo punto lui dice, figlio, io so che tu sei stato in un posto dove ti hanno detto che tu non puoi piangere per non dare fastidio. Ma adesso tu sei a casa. Io sono tuo padre. Puoi piangere. Il bambino si sfoga. Io sono venuto per dirti che Dio è il tuo padre.
E tu non devi essere per forza sempre forte. Puoi piangere, puoi parlare con lui, puoi versare le tue lacrime, piange. Pastore, nessuno può vedere, metti la faccia nel cuscino, piange. Apre, si svuota affinché lo Spirito Santo possa arrivare con questa consolazione che solo Lui riesce a fare. Piange, piange. Il Vangelo contempla, è un messaggio che contempla il pianto. Giovanni chiamava le persone a un lamento, non una lamentela, è diverso, è un lamento. I salmi sono lamenti. C'è un libro nella Bibbia che si chiama Lamentazioni. Ma che cosa devo lamentare? È la macchina che non ho comprato? È i viaggi che non ho fatto? No, lamenta la tua missione, lamenta il peccato, lamenta la pigrizia, lamenta il tempo perso. Perché il messaggio di Giovanni non era lamentarsi per dire oh povero me, no, è un messaggio che genera conversione. È un messaggio che genera ravvedimento, che ti spinge a scrivere un nuovo capitolo nella storia della nostra vita. È questo pianto che dura una notte, ma che al mattino ti spinge a scrivere la più bella storia che possiamo scrivere nella nostra vita. Ma c'è un tempo del cordoglio. Rispetta il tuo tempo. Rispetta il tuo tempo. Impara di nuovo a essere creativo. Ritorna a essere creativo. Giovanni era un profeta estremamente creativo. Ragazzi, se voi vedete il corpo, no? Il corpo là, la struttura del messaggio di Giovanni è piena di figure fortissime e creative. L'albero, l'ascia, fuoco, vipere. È pieno di immagini forti. Giovanni era un profeta estremamente creativo. Estremamente creativo. Noi dobbiamo tornare a essere di nuovo creativi. Perché il nostro Dio è un Dio creatore e creativo. Dio è il grande artista, non c'è un artista più creativo di Dio. Noi dobbiamo tornare di nuovo a essere creativi. Perché Dio ci ha dato questa capacità. In questo momento è importante essere creativo. Ma il problema è che siccome noi siamo abituati a pensare come macchine, no? Vi ricordo ai tempi della scuola, ciò che ti insegnano a fare è dare risposte solo logiche. Risposta logica, tipo 2 più 2 è 4. Non c'è altro. 2 è 4. Se io faccio qua un problema matematico, tipo un muratore ci impiega un mese per costruire un capannone. 2 muratori quanti ci metterà per costruire un capannone? 15 giorni, no? Ma potrebbe dire anche 2 mesi. Perché? Perché si mettono a chiacchierare, sicuramente ci metteranno molto, molto più tempo. Ma risposta creativa non si può dare. Noi dobbiamo essere logici, come macchine. Allora la macchina diventa intelligente oggi. E noi abbiamo paura di perdere il posto, di essere sostituiti. Ma no, Dio ha messo un'essenza dentro di noi. La macchina non potrà mai sostituirci. Perché? Perché noi siamo creativi. Dio ti ha dato questa capacità di essere creativo. Tu hai bisogno di nuovo di essere creativo a casa tua, nel tuo mestiere che fa, nella chiesa. Usa la tua creatività. Entra in contatto di nuovo con questa porzione divina che ha messo nel tuo cuore. Giovanni era così. Giovanni usava la sua creatività per predicare nel deserto. Impara di nuovo a sorridere. È molto interessante che quando si parla di Giovanni, noi abbiamo creato questo archetipo di Giovanni che è un uomo molto serio, o nel deserto, un uomo vestito di pelo di camelo. Ma la Bibbia dice anche in Matteo che Giovanni esultò. Giovanni quando vide Gesù esultò, Giovanni gioiva, ha sorriso. Giovanni era anche una persona che si rallegrava, non era questo profeta con musone così come pensiamo noi. No, Giovanni era una persona che sorridente, Giovanni era una persona che si rallegrava. Come è importante sorridere. Dio non ci ha creati per essere un gestore di problemi.
non per vivere tutte le nostre giornate grigie, concentrati, focati nei problemi, con musoni così. No, Dio non ti ha creato per questo. La Bibbia dice che Lui ha messo dentro di noi l'olio, l'unzione dell'allegria, lo Spirito Santo ha versato dentro di noi la gioia, l'allegria. Per questo rallegra il tuo cuore. Non permettere nessuno, niente, né nemico di rubare la gioia che c'è nel tuo cuore. Io a casa mia, quando vedo che sono tutti grigi così, no? Quella giornata, tutti seri, io ci provo a raccontare un po' di barzellette, no? Per armonizzare un po'. La mia figlia, che lei è quasi adolescente, lei dice che le mie barzellette non fa ridere a nessuno. Che io non sono bravo. No? Papà, non sei bravo. Perché io racconto sempre le stesse barzellette, no? Tipo, perché il pomodoro non riesce a dormire? Perché è l'insalata russa. Quella barzelletta così. Poi c'è quella che io racconto a Natale. A Natale racconto questa barzelletta, no? Che c'era un ragazzino che lui ha scritto una lettera a Gesù. Gesù, ho fatto il bravo anche a scuola, con i miei genitori, io voglio questo videogioco, no? Allora lui mette nella busta, a un certo punto lui ci ripensa, forse non funzionerà. Allora lui va lì nel presepio, dove c'è il bambino Gesù, Maria, Giuseppe, i magi, lui prende Maria, nasconde Maria e dice: Gesù, se vuoi riavere la tua mamma è meglio che mi dai questo videogioco. Visto che bel sorriso. Impara di nuovo a sorridere. Impara a sorridere. Dio non ci ha creato per vivere sempre fissi nei problemi, passare le tue giornate sempre grigie. Ah, pastore, non posso permettermi di sorridere perché la mia vita non è ancora tutto a posto. Non è tutto a posto. Non esiste questa cosa di una vita tutto a posto. Ah, quando sarà tutto organizzato mi rallegrerò. Ma tu non riesci a organizzare neanche il tuo guardaroba. Tu vuoi organizzare la vita. No, la vita non sarà mai organizzata, perché quando tu pensi che è tutto a posto, hai un figlio, hai magari genitori che non stanno bene, la vita non sarà mai organizzata. Per questo non aspettare che sia tutto a posto per gioire, per rallegrarci, no? Giovanni ci insegna anche a esultare. Giovanni esultò, Giovanni sorrise. Io vorrei concludere questa riflessione con vi mostrando, no, voglio raccontarvi che cosa mi ha ispirato a scrivere questo libro. La prima cosa che mi ha ispirato è Gesù, no? Quando Gesù disse: lasciate che i bambini vengano da me, no? Gesù disse: di loro è il regno del cielo. I bambini sono queste persone che dimostrano i loro sentimenti, perché quando fa male loro piangono, quando sono addolorati loro piangono, non importa quello che pensano gli altri, loro piangono, loro si rallegrano. E Gesù dice che dobbiamo tornare di nuovo a entrare in contatto con questo bambino dentro il nostro cuore. Spesso noi entriamo nella presenza di Dio come adulti. Vogliamo che Dio fai questo, vogliamo dire a Dio cosa fare. E Dio dice: no, ma lasciate che il bambino venga da me. Questo bambino lì, questo essere sincero, che piange, che si rallegra, che non comprende tutto, che non ha risposta da dare, non ha affermazione. Questo bambino che è un eterno discepolo, che ha sempre qualcosa da lasciate che i bambini vengano da me. Ma un'altra cosa mi ha ispirato a scrivere il libro, che è stato un grande genio del cinema, che è Charlie Chaplin. C'è questo film in bianco e nero, perché io sono l'unico che guarda ancora film in bianco e nero. I giovani non sanno neanche cosa sia questa cosa qua. C'era una volta che il televisore non era a colore, no? Era bianco e nero. C'era Charlie Chaplin in questo film, che lui è un operaio, lavora in una fabbrica, e si vede questa scena comica dove lui viene inghiottito da una macchina e lui passa dentro la macchina, no? È tutto comico, lui passa dentro della macchina. E questa scena mi ha colpito, perché? Perché io come pastore spesso ascolto delle persone che dicono: pastore, io mi sento schiacciato, c'è qualcosa che mi opprime, pastore, è come Chaplin dentro di quella macchina, no?
mi sento c'è qualcosa che mi blocca. Allora Dio mi ha ispirato a scrivere questo libro. E la frase di Chaplin è: voi non siete macchine, voi siete uomini. Voi siete uomini. E Dio oggi vuole restaurare la nostra vita, restaurare l'imago Dei nel nostro volto, affinché noi possiamo essere gli uomini che Lui vuole che noi siamo. Amen. Grazie dell'opportunità, grazie di tutto.